Resistere Veneto. Sin dal nome la lista che si prepara alla corsa elettorale per il futuro della regione evoca una reazione, una difesa, una lotta. A resistere alla sopraffazione che il Veneto subisce da tempo per quanto riguarda il residuo fiscale e quindi quella voglia di autonomia che non trova sfogo nel risultato. È Riccardo Szumski a raccontare la sua ultima avventura politica dopo aver raccolto tra la gente 30.000 firme certificate con uno slogan. Fatti no ciacque. D'altronde noi abbiamo raccolto le firme che sono dei fatti e le ciacque le lasciamo agli altri. La ricetta per il Veneto è riorganizzare la sanità regionale con politiche a sostegno della famiglia, degli anziani e dei fragili e con libertà di cura. Io sono un free vax e sono per la libertà di cura e non per l'obbligo e la coercizione. Questa è la differenza. E poi ancora salvaguardare l'ambiente intervenendo sull'inquinamento da PFAS. Per quanto riguarda l'esplosione della presenza dei lupi, ha le idee chiare. Ogni specie ha i suoi antagonisti. I lupi è l'uomo da quando il mondo è mondo, quindi bisogna, se c'è uno sviluppo e un interessamento di aree urbanizzate, bisogna dare una limitazione allo sviluppo di questi, non c'è altro da fare. Tra le priorità, il rifiuto della corsa agli armamenti come misura economica. L'obiettivo è invece il sostegno agli artigiani e alle piccole imprese. E ancora la lotta per l'autogoverno veneto e la salvaguardia dell'identità culturale con programmi di storia e lingua veneta nelle scuole. In un mondo globalizzato che tende a dire che insomma, non ci sono caratteristiche, è tutto uguale, che bisogna fare un mescolamento, una specie di minestrone, noi riteniamo che lingua e cultura vadano difese e introdotte come insegnamento scolastico. E a proposito di istruzione, la lista Resistere Veneto punta a contrastare l'ideologia gender nelle scuole. Siamo uomo e donna, gender fluid, che razza di discorso è? Soprattutto non si deve fare ai bambini, voglio dire, queste indicazioni sono fuorvianti rispetto a quello. Poi nella libertà ognuno faccia nella sua evoluzione quello che ritiene, ma che lo debba insegnare come dogma? No, assolutamente. A mia figlia che ha 8 anni, neanche per sbaglio, sia chiaro. Infine, meno burocrazia, più democrazia diretta e decentramento, con un'idea: reintrodurre gli SCEI. La moneta è un'alternativa che noi stiamo studiando da tempo, ovviamente non può essere che su base digitale perché non possiamo emettere moneta sonante ancora per il momento, mi auguro in futuro sì. Però che permette di mantenere un credito d'imposta che rimane nel territorio. È possibile a diritto bancario, quindi è un'autorità che la Regione può fare e noi abbiamo un progetto che vogliamo sviluppare. Insomma, tante idee, ma poche parole. Noi non promettiamo nulla, noi facciamo.